Veramente veramente messi molto male. Vediamo di riuscire a proteggerci I suoi lanceri bene così torre inferno E Volevi Guarda che faccia guarda che faccia non se l'aspettava Ma fammi fare un tuffo dentro lì un attimino È un po' che non lo faccio Fammi fare un tuffo dentro lì Fammi fare un tuffo dentro lì Dai per lo storto È nuovo, è nuovo Oh dai una veloce proprio Perché questo L'ora se lo fa è zinno Avvicinare un attimo Quando ti sale la trombetta Tua, la responsabilità è tutta tua Pensiamo positivo, vai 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 Ciao Xfidra Oh mio Dio Oh mio Dio